Ciao a tutti da Vittorio, si è appena conclusa la seconda amichevole ufficiale della nuova stagione della Lazio, Lazio top 11 indicatore, 12-0 per la Lazio, ma secondo me ci sono indicazioni importanti, per questo faccio questo video. Partiamo dalla formazione del primo tempo. Inzaghi rispetto alla prima amichevole ha cambiato tanto, anziché schierare una formazione titolare ha mischiato un po' le carte. In porta c'era Guerrieri, la difesa era formata da Acerbi centrale, centrodestra Wallace, centrosinistra Radu. Centrocampo aveva Badel, regista arretrato, Cataldi, Milinkovic-Savic e esterni Lazzari e Lulic. Davanti la coppia Ciro Immobile e Caicedo. Che dire, la prima cosa è Lazzari, è subito la differenza si vede nettamente. Subito nei primi 2 minuti ha messo al centro due cross fantastici che chi ha seguito la Lazio lo scorso anno non era abituato. Importantissimo Lazzari, già molto tonico, è bello vedere tutti questi cross dalla fascia. Però va detto che la Lazio nel primo tempo è stata lenta, un po' impacciata. Cataldi non è un regista, Badel non ha le stigmati del regista come Luis Alberto. Quando Luis Alberto non c'è, manca tantissimo e si vede, la Lazio ha fatto fatica a costruire il gioco, praticamente ha giocato solamente sulla fascia destra, dove Lazzari faceva la differenza. Che dire, Caicedo ha segnato, Ciro Immobile che ha fatto i suoi esordi insieme a Milinkovic-Savic ha messo a segno 2 gol, è sembrato abbastanza tonico Immobile, Caicedo ancora bene ma non benissimo. Primo tempo, insomma, non bellissimo da Lazio a mio avviso. Da segnalare che il partito Wallace ha fatto una stupidaggine delle sue, ha stoppato un pallone, non l'ha controllato bene e il top 11 indicatore è partito in contropiede. Poi ovviamente qua non parliamo di avversari di livello, per cui Wallace è riuscito a recuperare palla, però insomma fare questi errori così non è stato bellissimo. Una nota, non so se corrisponde, non so se è stato punito per questo errore, ma Wallace è uscito quasi a metà del primo tempo, al suo posto Silva, che è un giocatore giovane che però a me piace. Silva ha giocato anche tutto il secondo tempo, ha fatto abbastanza bene, per cui è un giocatore da tenere in considerazione in questo ritiro. Nella ripresa invece Inzaghi ha rivoluzionato, come ci si aspettava, la formazione ed è stata completamente un'altra Lazio. Non solo perché è cambiata quasi tutta la formazione, è praticamente rimasto Silva e Acerbi in difesa, accanto a loro ha giocato Vavro a centrocampo, un centrocampo abbastanza offensivo, con Leiva al posto di Badel, Luis Alberto da una parte, Parolo dall'altra, gli esterni erano Johnny, che ha fatto il suo esordio alla Lazio, e Andre Anderson, che ha giocato partendo esterno destro. L'attacco era formato da Correa e Adekagna ancora una volta centravanti, almeno all'inizio. Beh, con Luis Alberto mi dispiace, ma io l'ho già detto, è un'altra Lazio. È vero, magari lui non è velocissimo, ma è un regista e riesce ad anticipare l'azione. E poi con attaccanti veloci come Adekagna e Correa riesce a innescarli e là diventa difficilissimo. Adekagna ha segnato subito un'apertura di secondo tempo. Attenzione a questo giocatore perché è veramente velocissimo. Gli manca un po' di freddezza sotto porta, ma quando lo lanci in profondità è praticamente imprendibile. Bravo anche con la palla ai piedi, l'abbiamo visto più volte liberarsi in dribbling. Ragazzi, questo è un giocatore velocissimo, con Luis Alberto dietro può fare malissimo. Ancora molto bene Correa, anche lui imbeccato spesso da Luis Alberto. Ottima prova dello spagnolo, si vede che non è lo spagnolo dello scorso anno, sta bene fisicamente e lo dimostra. Ovviamente occhi puntati anche su Johnny. Johnny ha fatto bene, un paio di bei cross, ha segnato su rigore, ma insomma si vede che quando si tratta di attaccare Johnny è un giocatore molto interessante. Non sono queste le partite dove possiamo valutare la fase difensiva di Johnny, ma sicuramente in fase offensiva Johnny fa bene, è un giocatore interessante. E poi soprattutto giocatori molto veloci tutti insieme, perché c'era De Cagne, c'era Correa, c'era Johnny. Molto dinamico questo attacco, questo centrocampo della Lazio, anche Andre Anderson dall'altra parte, molto tecnico perché sia Johnny, Correa, Luis Alberto, Andre Anderson sono giocatori di grande qualità. Un po' in mezzo là sfigurava Parolo, che invece è tanta grinta e determinazione, ma ovviamente il tasso tecnico non è pari a quello degli altri giocatori. Bene, molto meglio nella ripresa la Lazio, grazie a questa velocità, grazie a questa
tecnica, un centrocampo molto tecnico, forse un po' troppo offensivo, ma di grandissima qualità. Vi ho già detto di Adekani, attenzione perché nell'ultimo quarto d'ora del secondo tempo Inzaghi ha cambiato un po' le cose, ha messo Andre Anderson davanti e messo Adekani esterno nel centrocampo a 5, esterno di destra. Adekani là può fare malissimo perché ancora una volta Luis Alberto l'ha imbeccato un paio di volte e lui là c'ha tutta la fascia dove sgaloppare e insomma nel Liverpool giocava ala in un 4-3-3 e qua faceva praticamente la stessa cosa, ovvero andava sul fondo, si liberava dell'avversario e metteva dentro il pallone. Certo, mancava una punta centrale in grado di raccogliere tutti quegli assist, però Adekani messo in questa posizione, attenzione perché è un esperimento secondo me che Inzaghi proverà a rifare. Insomma, Adekani alla Anderson dei primi anni, ve lo ricordate quando Inzaghi lo metteva esterno di centrocampo nel 3-5-2? Ovvio, fai fatica a difendere, però quando attacchi hai una spina, hai un'opzione in più. E bene anche Andre Anderson, attenzione a questo giovane ragazzo, oggi ha segnato una doppietta, ma non è i gol importanti, è la qualità di questo giocatore e ce n'ha molta di tecnica di base. Può giocare, oggi è partito esterno di destra, nell'altra partita era uno dei due interni di centrocampo, poi ha finito praticamente centravanti col Tucu Correa, per cui è un giocatore quando ha la qualità può giocare un po' in tutte le posizioni e il brasiliano l'ha dimostrato bene. Adesso è presto per dire se sarà una sorpresa nel campionato, però è un giocatore da tenere sott'occhio in questo ritiro perché ha qualità, Inzaghi non ha paura di lanciarlo e lo stiamo vedendo giocare e far molto bene. Come ha fatto molto bene Correa, ancora una volta ha segnato tanto oggi, ogni volta che partiva era pericolosissimo. Ecco, nel secondo tempo la Lazio ha messo in campo tantissima qualità e tantissima rapidità. Certo che con la Lazio con questo tasso tecnico e con questa velocità si fa difficile per gli altri difendere. Certo, questo era il top 11 di Cadore, bisogna vedere come si assesterà una difesa di Serie A, però con Luis Alberto così ispirato che pescava in continuazione gli attaccanti della Lazio dietro la difesa, con Gioni da una parte, Adekani o Andre Anderson dall'altra, la Lazio fa veramente paura, riesce ad essere molto molto offensiva. Bisogna vedere se Inzaghi riuscirà a attuare un attacco così, una soluzione del genere o nelle partite più serie dovrà cercare delle soluzioni più equilibrate. Comunque è tutto, la Lazio ha vinto, bene Gioni, benissimo Lazzari, insomma tanti giocatori hanno fatto bene. Voi che ne dite? Avete visto la partita? Scrivetemi nei commenti le vostre impressioni. Ciao, alla prossima!